Tenga i patani, i pomaroli per le bottiglie e per i spatoni, i pastanacchi, i limoni e i sorrenti e mila nurca e mila banana, l'uva frappa, le cipolle, le cipolle, le cipolle, le cipolle e il portuale rosso come un fuoco alzalano, cappuccato, polignano, pomarolo, banana e pure l'aglio e poi c'è un applauso, Cassusano, vai!